buongiorno ragazzi oggi volevo farvi vedere i nuovissimi dacron connector sono disponibili in cinque misure small medium large extra large e mega che si adattano a tutti i diametri delle range ed elastici presenti oggi sul mercato e come potete vedere qui ne ho montati uno già sulla punta e vi volevo far vedere anche come era veloce e facile poterli montare direttamente sull'elastico come potete vedere all'interno di ogni bustina ci sono i dacron connector già montati inseriti in un tubetto per applicare il dacron connector sull'elastico dovete estrarlo dal tubetto facendo attenzione di non far serrare la bocca di lupo infilare all'interno della bocca di lupo l'elastico una volta inserito la bocca di lupo nell'elastico sulla parte esterna dell'elastico fare un nodo anche semplice basta magari non stringerlo molto che deve fungere da battuta proprio per la bocca di lupo stessa ecco arrivato a questo punto la bocca di lupo andrà a chiudersi e a far da battuta sul nodo a questo punto non resta altro e fa scorrere il silicone il gommino all'interno della bocca di lupo e del nodo stesso una volta tagliata l'eccedenza dell'elastico ecco il sistema è pronto